Musica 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 Siamo libero del numero 15 da pena Dai Gabri di fisico Sernia credo si parte di Sernia Respinta dalla barriera Il suo peio Armilei Giannovenico Il mager tira debole A tenere d'occhi Sernia di Salvatore La palla verso Salvatore niente da fare Il mager, buono il tiro del mager Miracolo di Narcisi Miracolo di Narcisi Passa la palla Il mager è buonissima Buona, buona, buona Lasciata Armilei Armilei davanti alla porta In un'ottima posizione di concetto L'angolo veloce Armi lei Ancora centro Di Sernia Di Salvatore Sempre pericoloso da lì La lascio proprio a Micellese Occhio sempre alle torri Guardate Pasile Occhio a Pasile Rovesciata bellissima Niente da fare Non passa Non passa Bellissima colpo di testa Bellissima palla per spegnare il lei La controlla bene Ma schienare a Rigone Rigone Arbitro Oh, che ne vieni Ti sembra chiacchierato Eccolo, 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 eccolo Goal Ricuperati di concetto Ricuperati di concetto Attenzione Palla al centro Sbucata Salvatore Oh, il portiere Di concetto Di concetto Di concetto Già battuto Di concetto Di Salvatore Manca la palla Già Domenico Già Domenico Palla ancora al centro Oh, bellissimo Bellissimo Bella punizione Battito Buona Buona il Maciare Miracolo del portiere Il Maciare Fuori Incredibile Incredibile Raga, meglio Inganciato È rosso, è rosso, è rosso Il secondo Cacciato Il secondo Sì, sì 14 La seconda munizione Catena campiere Viene espulso Calcio di rigolo C'è, c'è La tettata che non vale Ok Alvio Di concetto Contro Narcisi Di concetto Contro Narcisi Parte di concetto Rete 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 No, non vale Non vale Parte di concetto Parato Incredibile È gol È gol Di concetto L'ha ribattuto Rete Giandomenico Bella palla Di giandomenico Di concetto Niente Non arriva Arriva la palla Armilei Rete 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 Per Armilei Fate di giandomenico Bella punizione Di giandomenico Armilei Armilei ancora Destro Sinistro Mano Ancora lui Di concetto Rete Di concetto Grande Riccardino Di concetto Mi ha promesso Che finiva sotto la curva Ehi Il carico Di concetto Di concetto Di concetto Di giandomenico Di concetto Allunca troppo la palla Calcio d'angolo Verso Armilei Armilei Solo Davanti al portiere Eccolo Armilei Armilei Allunca la palla Di viene a Torino Di giandomenico La palla rimane lì Perirlo Incora di concetto Verso Piero Armilei Prova Calcio d'angolo Dicendo Domenico Dicendo Domenico Dicendo Domenico Millei Fermi Millei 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 Direi a te Direi a Millei E sono cinque Domenico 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 Domenico